non abbiamo solo il Montale di Udine, ma abbiamo anche un altro ospite specialissimo. Perché forse è uno degli ospiti più importanti di questa puntata del Chiastrons Live Show. Signore e signori, lui è venuto qua per dare dei consigli ai giovani che vogliono aprire un'attività imprenditoriale, non ce la fanno perché comunque c'è bisogno di un budget per iniziare e questo budget non ce l'hanno. No. E allora direttamente da, non so se era Roma o Firenze oggi, direttamente dal centro Italia, ladies and gentlemen, per la prima volta al Bar Lume, l'ex premier Matteo Renzi! Buonasera. Se noi, no, signori, saluti prima. Buonasera Vespa. No, non è Vespa qua. Se noi vogliamo cambiare l'Italia, Sì. dobbiamo partire dalle piccole cose. Dobbiamo fare delle piccole cose, agevolare i giovani. Ha ragione. E fare il cambiamento. Faglie. Ormai. Allora, se noi, ad esempio, usiamo una parola Vespa. Sì. Mi faccia parlare, per No, favore. non l'ho interrotta. Se noi usiamo una parolina magica che si chiama leasing, Sì. Che parola? possiamo Leasing? Esatto, possiamo cambiare l'Italia. Però prima dobbiamo fare dei semplici punti che io sono venuto apposta da Indianapolis per fare questi punti. Va bene, ci dica questi punti. Allora prego, caro Matteo Renzi. Punto 1. Punto 1. Per accumulare qualche soldino per partire con la nostra piccola attività, per cambiare l'Italia, Sì. ad esempio potremmo andare, non so, a recitare poesie di Ungaretti in piazza San Giacomo. Per caso Ad proprio. esempio, e lì è semplice perché in un'oretta ti guadagni quei 100-150 euro che ti servono per iniziare l'attività. Non è- Testato io Come ha personalmente. testato lei? Mi faccia parlare. No, non la interrompo più. Testato io personalmente, nel giro di un'oretta ho tirato su questi soldini. E non perché sono il Matteo Renzi di turno. No, non è per quello. quale motivo? Perché sono bravo. E questo sarebbe il punto 1 come consiglio. Punto 2. Passiamo subito al punto 2. Però. Punto Un 2. altro punto per poter fare qualche soldino semplice potrebbe essere fare torte. Torte? Però c'è un problema, mio caro Vespa. Qual è il problema? Possiamo fare entrare un plastico? C'è un plastico della torta? Non c'è un plastico. Ah, non c'è un plastico della Combini torta. senza plastici. Punto 2. C'è il problema della raccolta della materia prima. sì, Ad perché- esempio le mele. Se appunto. non ha soldi come fa a comprare Però ingredienti? esiste una parola che si chiama la ragazzata. Quindi un cittadino può entrare nel cortile del vicino, rubare la mela e fare con quella mela una tortina. Ma non si fa. Al massimo esce il vicino con un mattarella in mano che te lo tira Con in un testa. mattarella? Mattarello, scusa. Renzi, lei si burla con le parole. Mi Questa faccia è- parlare, per favore. Ma perché mi interrompo? Ma vado a casa. Perché lo Io interrompi? devo andare a Però casa, perché mi volete lo- mandare a casa. Vado avanti col. Punto 3. Oh, che sia il punto buono. Punto 3. Se dobbiamo cambiare l'Italia, dobbiamo cambiare le Cosa? cose. Le cose. Dobbiamo pensare in grande, signori. Oh, pensare in grande. Vespa, non intendo fare le cose più grandi di quello che sono. Non intendo fare torte gigantesche, di mele gigantesche. O fare ad esempio il frico più grande del mondo, come hanno fatto a Cividale. Che cosa hanno tenuto? Sono andati su nei Tudoi, poi cosa hanno fatto? Cosa hanno fatto? È stato mangiato. Doveva essere questa rivoluzione totale. Invece è diventata pupù alla fine. E quindi sconsigliato? Quindi fare torte giganti non è la soluzione, Vespa. E che punto è il punto 3? Punto 4. Siamo già qua. Ma il punto 3 non ha nessuna Punto 4. funzione. Signori miei. Oh. Punto 4 Sì? è quello che noi ancora non conosciamo. Cioè, cosa intende dire? Quello che sta dentro di noi ma non sappiamo esprimere. Sì? Vespa, non lo sappiamo esprimere ancora. E E quindi... quindi cosa facciamo di sto punto? E quindi lo lasciamo in bianco. Andiamo al punto 5. È già 2 punti. Punto 5. Ad esempio, uno per fare qualche soldino per partire con un'attività in leasing. Cosa può fare? Semplice, per cambiare l'Italia potrebbe andare a vendere capelli o denti come nel Medioevo. Cappelli o denti? Ad esempio, esatto. Pensa che mia madre ha tenuto tutti i dentini da latte, Vespa. I suoi? I miei. Il morale incisivo l'hanno venduto a 150.000 euro. Ma non è Ci ho vero. rifatto tutta la casa, Vespa. Perché lei è Renzi, ma se lo fa una persona qualunque non può consigliarlo. No, mi faccia parlare, per favore. Mi faccia parlare, non perché sono Renzi, perché sono sano. Ragazzi, bisogna essere sani per cambiare l'Italia. Bene. Ma cosa vuol dire? Lei è finito con i punti, caro? Vorrei chiudere però la questione. I Oh. punti sono semplici, sono questi. Quindi Levate- se vogliamo fare qualcosa, bisogna partire dalle piccole cose. Allora, facciamo una chiusura che dia anche un po' di, non so, di speranza oppure una morale per il nostro pubblico giovanile, giovanissimo oggi presente al Bar Lume. Allora, signori miei, io vi voglio lasciare
con una lacrima amara. Ecco, appunto. È inutile, Vespa, è inutile che io venga qui a cercare di cambiare il mondo con le soluzioni, con i miei grafichini perfetti. Non ha senso. Non ha senso? Io, quando ho lasciato Palazzo Chigi, Sì. io vi ero preparato un bigliettino. Ok. E speravo di lasciare Palazzo Chigi con lacrime, amore Cioè? dei cittadini italiani. E invece? Proprio come è successo a Francesco Totti. No. E invece lei... non ho ottenuto nulla di tutto questo. E quindi... Ogni persona nel mondo, per cambiare l'Italia, dovrebbe ricevere un addio o un saluto come quello che ha ricevuto Francesco Totti. Ma come tutte le persone Facciamo un d'Italia. esempio con la signora Gwendalina che trovo sempre al Despar. E chi è? Una signora di 89 anni Sì? che lei col suo carrellino l'altro giorno stava male. Perché? Perché nessuno l'ha salutata quando è andata via. Vabbè, Da ma... dove? Dal Despar? Anzi, dal Despar, sì. Sì. Non solo non l'hanno salutata, la cassiera gli ha pure fatto il dito medio Ma così. perché, povera Alla Gwendalina? signora Gwendalina. A Ma caso. non solo la cassiera, tutte le persone del Despar alla perché? signora Gwendalina gli hanno fatto il dito medio. E lei cosa ha fatto, Perché? scusi? Avrà fatto qualcosa lei? Anch'io le ho fatto il dito medio alla signora Gwendalina. Ma perché? Eh, Non c'è motivo. Perché, vabbè, mi sentivo in minoranza e vince la maggioranza di solito. Quindi lei è Vabbè. sempre con la maggioranza. Invece Totti, tutti l'hanno applaudito e piangono. Tutti piangono. Invece Quindi signora voglio Guidalina solo concludere maltrattata. dicendo anche la signora Gwendalina avrebbe diritto a entrare col suo callerino nello stadio di San Siro e ottenere un boato mondiale. Questa è la soluzione di tutto. Lei... Fare!